50, scendi, sfiora sinistra, sconnesso, stai concentrato, vai 50, destra 4, stai centro, comprensione, destra 4 vai, destra 4 vai, 30, tieni sinistra sul tosso, sfiora destra e attenzione, stacca sinistra 1, cambio strada, balla interna, stacca sinistra 1, cambio strada, balla interna. Vai 30, alla casa, sinistra 2, in sinistra 4, sinistra 2, in sinistra 4, stai centro, al muro, destra 4, in sinistra 3, al palo, destra 4, in sinistra 3, al palo, e vai 30, stai centro, sconnesso, sfiora sinistra, occhio, sfiora sinistra, sfiora destra, sfiora sinistra, dosso, vai 30, sfiora sinistra, sfiora destra, sfiora sinistra e sfiora destra, 50 al muro destra 2 subito sfiora sinistra 70 stacca sinistra 4 in destra 3 sale stacca sinistra 4 in destra 3 sale e alla pianta sinistra 3 vai 20 stacca in sinistra 1 taglia in destra 1 in destra 1 e allo stop tiene sinistra destra 1 apre vai 30 sfiora destra attento qua sinistra 4 vai sinistra 4 vai 50 sinistra 6 al cartello Cigan destra al cartello 50 Cigan entrata destra vai 20 stacca sinistra 4 in destra 1 scende sinistra 4 in destra 1 scende bravo vai 50 destra 6 in destra 4 al muro attenzione stacca destra 1 scende destra 1 scende bravo in sinistra 2 gira in sinistra 2 gira lunga in destra 3 sconnessa vai 20 alla casa sinistra 3 scende vai 30 alla pianta destra 4 alla pianta giù destra 4 e stacca intornante sinistra stacca giù stacca giù bravo lascia perdere si frena a mani per dio stacca destra 2 gira alla fine apre destra 2 gira alla fine apre sfiora destra sfiora destra vai 30 sinistra 3 più sinistra 3 più e attenzione sfiora destra mantieni sinistra Cigan destra 2 Cigan destra 2 bravo Luca bravo bravo scende stringe sinistra 3 in destra 3 sinistra 3 in destra 3 e ancora 20 sinistra 3 in destra 3 subito in destra 2 e gira vai 50 grazie a tutti grazie a tutti Grazie.